hanno chiamato, ci hanno avvisati e noi siamo immediatamente arrivati dove? Qui in via Santa Lucia, perché la signora Bettola ha partorito il quinto figlio, caro Diego. Ebbene sì, innanzitutto grazie per la tua visita, la tua presenza, che per me, voglio dire, è anche motivo di orgoglio. Sì, abbiamo aperto il quinto punto vendita nella zona di Santa Lucia, esattamente a Via De Cesare, e siamo molto molto contenti di portare il nostro format, questo salotto della tradizione della cucina napoletana, in un quartiere così importante, nobile e prestigioso. Ha detto la cosa giusta, è un salotto gastronomico. Dalle immagini si evince anche la qualità delle persone, la qualità del cibo, e poi la signora Bettola, insomma, man mano arriverà a 6, a 7, a 8, le auguriamo magari di andare anche oltre la Campania, no? A portare questa eccellenza in altre regioni italiane. Sicuramente, è uno degli obiettivi che ci siamo prefissati. Diciamo che adesso con il quinto locale su Napoli abbiamo un po' chiuso il cerchio sulla città, ricordandoci ovviamente che abbiamo già sconfinato andando su Aversa, e sicuramente una delle prossime tappe sarà quella di andare un po' fuori regione, Lazio, Toscana, Lombardia, eccetera, eccetera. Sì, sicuramente, voglio dire, il nostro format da accoglienza un po' a qualsiasi tipo di classe sociale. Una location così importante era giusto che stesse in un quartiere, in una zona così importante, quindi siamo molto molto contenti di essere ospiti in Santa Lucia. E io sono molto felice di avere un amico, una bella figura professionale, un imprenditore giovane, ne vengano anche degli altri. E ci vedrete spesso qui con Weekend Dance, abbiamo qualche idea di comunicazione, ma non vogliamo spoilerare nulla, quindi abituatevi che saremo con le telecamere a immortalare i momenti più belli di questo salotto gastronomico nella zona chic di Napoli, che è bellissima e si chiama la signora Bettola. Assolutamente, vi aspettiamo, ovviamente per me è un grande onore essere tuo amico, e seguiteci perché ce ne saranno delle belle.